Se torna il sole, se discende la sera, se la notte ha un sapore di notti future, se un pomeriggio di pioggia sembra tornare da tempi troppo amati e mai avuti del tutto, io non sono più felice né di goderne né di soffrirne. Non sento più davanti a me tutta la vita. Per essere poeti bisogna avere molto tempo, ore e ore di solitudine sono il solo modo perché si formi qualcosa che è forza, abbandono, vizio, libertà per dare stile al caos. Io tempo ormai ne ho poco, per colpa della morte che viene avanti, al tramonto della gioventù, ma per colpa anche di questo nostro mondo umano che ai poveri toglie il pane, ai poeti la pace. Io tempo ormai ne ho mai avanti,